Mettiamoci da poco su cosa diciamo, ragazzi, siamo in cinto. Che diciamo? Auguri Buon Natale? Auguri Buon Natale! Tanti auguri di Buon Natale! No, tanti auguri di Buon Natale! Io devo solo creare! Ale! Ah! Di Nanguro, non fai Natale! No, Ale! Di Na? Di Buon Natale! No, tanti auguri di Buon Natale! No, na! Tu devi dire Buon allora, tesoro! Tanti auguri di Buon Natale! Tanti auguri di Buon Natale!